Preghiera a San Cipriano per chiamare una persona con il pensiero Potente San Cipriano, tu che domini tutte le menti e tutti i pensieri, prego oggi in nome della tua fede per chiederti un enorme favore legato all'amore e alla felicità amorosa. San Cipriano, gentile e potente, ti chiedo con tutte le mie forze di chiamarmi Attraverso la sua testa e attraverso tutti i suoi pensieri Ti chiedo con tutta la mia fede di mettere la mia immagine nella sua testa e di mettere tutta la mia persona nei suoi pensieri. Rendi la sua testa confusa e opaca, rendi i suoi pensieri impliciti e incapaci di decifrare e sostituisci a tutto ciò che pensa solo la mia immagine e anche il mio amore. Ti rivolgo questa potente preghiera perché so che sei in grado di aiutarmi San Cipriano. Fai in modo che dire il nome della persona pensi solo a me e nient'altro, allontana dalla sua mente tutte le altre donne e distrazioni che potrebbero tenerlo lontano da me e che potrebbero rovinare il nostro vero rapporto d'amore. Possente San Cipriano attira a me Dire il nome della persona Attraverso i suoi pensieri, metti un orologio nella sua testa per il conto alla rovescia in modo che mi venga dietro, veloce e urgente. In cambio dei tuoi poteri e della tua bontà, ti offrirò una candela rossa che lascerò accesa tutta la notte. Grazie di tutto caro santo. Grazie. Amen. Grazie.